Ti posso fare una domanda? Una. Siamo contenti di questo risultato? L'Atalanta ha vinto. Le prime 4 sono un'altra roba. Sono un'altra roba. Allunga ancora. Adesso sono 5 le vittorie consecutive dell'Atalanta. Un filotto del genere io non so quando era l'ultima volta che l'avevano fatto. Anche se l'Atalanta sa abituarci a dei momenti in cui se mette la quarta, adesso mette la quinta. È veramente qualcosa di assurdo. Perché oggi aveva di fronte un Napoli. Sì, aveva di fronte un Napoli che paga caro le assenze, che ha collezionato, potremmo dire, 5 punti nelle ultime 5 partite, ma è un po' un modo per screditarla. Perché di fatto, se il campo oggi dice che il Napoli scivola al terzo posto, c'è anche una grande risposta dell'Atalanta che colma quella differenza di punti che c'era tra quinto, quarto posto e terzo, si attacca al treno delle big e l'Atalanta dimostra che quest'anno è una squadra che può vincere anche lo scudetto e può crederci, perché la validità della rosa di questa squadra è infinita. E non solo quando parlo di Toloi che dà un assist a Demiral. Ho messo questa maglia qua apposta dietro perché questa è l'ultima maglia che indossava Meri Demiral. Noi a sognarci di vedere un gol così. Voleva dire che Danilo allargava sulla destra, De Ligt si butta nello spazio e sfonda la porta. Vedo una cosa del genere, praticamente ne parlerebbero sui giornali per 80 anni e noi juventini potremmo essere contenti per i rispettivi 5 anni successivi. Cioè, cosa dire di questa partita? Ma da elogiare anche il Napoli in realtà, perché oggi tutti alla vigilia sì, la davano da sconfitta, così è stato, ma se la stavano anche portando a casa. Il modo in cui comunque l'Atalanta ha trovato i gol, c'è da dire che la qualità esiste in tutte le zone del campo, perché il terzo gol lo fa Ilicic, che ha giocato dalla panchina questa partita qua. L'Atalanta tra 4 giorni, 3 quanto è, deve giocarsi l'ottavo di finale in Champions League con il Villarreal campione d'Europa League. Non so di cosa stiamo parlando, ma l'Atalanta, ragazzi, ormai non è più una sorpresa. L'Atalanta sarà la terza volta negli ultimi 5 anni che vince a Napoli, da lontano gol di Caldara, che ricordo io che ho una memoria, perché Caldara viaggiava in orbita Juventus e quindi se ne parlava di un gran bene, per poi passare a quando vinsero, mi ricordo, con un Pasalic matto che ci mise lo zampino, e ad oggi rivincono a Napoli per cancellare anche quella che fu la differenza dell'anno scorso, dove l'Atalanta perse anche 4-1 al San Paolo. La stessa gara dove mancò Insigne. Il Napoli oggi manca tanta roba, c'è da dirlo. Però vorrei dire che soltanto l'assenza di Koulibaly può pesare tanto. Ma se andiamo a rivedere, questi gol sono: il primo, una roba che ti fa capire quanto Zapata a questa squadra sia prezioso, perché se lui ha totalizzato in questo campionato, ragazzi, questo è un dato incredibile, 4 assist, che forse non è neanche aggiornato sta roba. Cioè roba praticamente che lo rendono uno dei migliori assist man di campionato. E anche perché di corporatura, di sponde, questo è una boa a tutti gli effetti. Poi è normale, puoi essere boa quanto ti pare, proteggere il pallone, la palla la passi a un mancino che te la tira al quintanello, no, arriva Malinowski che castiga un'altra squadra che viaggia tra le prime in classifica. Assieme a tutte, tranne al Milan che non so nemmeno se era titolare in quella partita, e alla Juventus, ma a San Siro segna e al San Paolo segna, un Diego Armando Maradona, insomma come si chiama adesso. Il secondo gol, ripeto, 2 difensori che dialogano e vanno insieme a bonus, per così dire, da fantacalcio. Oppure il terzo gol di Ilicic che, ragazzi, dà una palla in mezzo a Freuler con la mezzala che si inserisce, piattone sinistro che anda nel suo piede. Questa squadra, ragazzi, lo può affermare che il suo obiettivo è lo scudetto. Una squadra che anche lì, con l'Inter, andiamola a rivedere, Di Marco sbaglia rigore, ma Piccoli per una cazzata di Andanovic per poco non regala il 3-2 a San Siro a questa squadra qua. Poi, con il Milan, risultato bugiardo, lì veramente il Milan aveva vinto 3-0, arrivati gli ultimi 2 gol negli ultimi minuti, e ok. Noi che abbiamo, a sorpresa, ma per un nostro atteggiamento anche più prudente nella gara stessa, subito solo un tiro in porta da questa squadra, per poi comunque averla persa, perché magari l'Atalanta di qualche anno fa, la partita con noi, quella lì, non te la andava a vincere. E questa è un'altra vittoria, queste sono importanti vittorie di fila. Ripeto, l'attacco della Dea è sempre quello lì, magari ci sono qualche gol in meno rispetto agli anni scorsi, ma quanti possono essere? È migliorata la fase difensiva. Io ho visto fermare Elmas forse alla fine con Toloi che scivola e nella stessa scivolata riallunga il pallone. Io non sono contento di questo risultato, a parte che il pareggio era l'unico risultato di cui potevamo essere veramente contenti per tenere ferme tutte e due, ma così si fa tosta e davvero complicata pensare
di quali queste 4 squadre si potrebbe prevedere un calo futuro. Ora, facile, tutti sono pronti a dire Napoli, perché vedono le ultime 5, si vedono 5 punti nelle ultime 5, le altre dove guardi bene o male ci sono minimo 7 punti per quanto riguarda il Milan, l'Inter e l'Atalanta 15 punti, 13 punti nelle ultime 5 e vola, ciao, arrivederci. Ragazzi, il campionato è questo. La Serie A dicono che sia brutta. Insomma, andiamo a rivedere un attimo anche altri campionati e vediamo dove ci sono lotte con tutte queste squadre che ognuna ha la sua importanza. Poi è vero, queste squadre magari alcune di queste vanno a giocarsela in campo aperto in Inghilterra o da qualche altra parte e prendono i ceffoni, ma l'Atalanta è una squadra che accetta di prendere il secondo gol di Mertens con Demiral che stava sulla linea del centrocampo. Poi si prende un'imbarcata, un'autostrada lasciata a Mertens, sei un pazzo. Capisco che Osimhen non ha la falcata alla Mertens, ma Mertens viene proprio contrario, il miglior marcatore della storia del Napoli. E così prendi il gol, con un Napoli che aveva provato, no? A sapere un attimo mettere in campo una squadra ordinata. Perché con l'Atalanta devi fare una partita incredibile per portare a casa anche il punto, anche a casa tua. Hai provato a mettere Malquit esterno destro, rinunciando magari a mettere Politano, una scelta che magari ha fatto un po' discutere, Politano che rientrava dal Covid, per il quale era diventato negativo un po' di giorni fa. Poteva mettere un Aschi, alla fine ha dimostrato di essere un giocatore che dalla panchina può sempre spaccarla e può tornare comodo, no? Con tutte queste assenze, anche se le assenze sono in mezzo al campo. Devo dire la verità, Lobotka in realtà non ha poi così sfigurato da dire è il responsabile dei 3 gol, è colpa di Lobotka se abbiamo perso, semmai ovviamente manca più possesso in mezzo al campo. Cioè mancava più quel giocatore che quando il Napoli aveva la palla il tifoso del Napoli sente un attimo la sicurezza, perché comunque Fabian e Anguissa ti danno questa garanzia, mentre avere una mediana composta da Zielinski, Elmas messo praticamente a fare la mezzala quasi esterno d'attacco con Zielinski e l'unico riferimento alla Lobotka vuol dire che Spalletti voleva anche provare a giocarsela questa partita. E comunque sia stata una bellissima partita perché non si sono risparmiati. Però l'Atalanta alla fine se rivince anche questa partita qui, ragazzi, ogni anno siamo lì pronti a dire che l'Atalanta crolla. Ma non c'è persona che ogni volta che si faccia un video classifica di fine anno, detto ad agosto, si possa dire l'Atalanta quest'anno secondo me è arrivato Mourinho alla Roma, è arrivato Allegri alla Juve, è arrivato Sarri alla Lazio. Per me l'Atalanta, ma la metto anche settima, o la metto sesta, mi sa che l'ho messa quinta. Perché pensavo che la Roma potesse fare meglio quest'anno con l'arrivo di Mourinho rimigliorando insomma qualcosa. Ma ragazzi, è sempre una sorpresa, come anche il Napoli stesso, in realtà è una sorpresa importante. Il campionato sì è ancora lungo, ma l'Atalanta di solito partiva male all'inizio, quindi il fatto che sia ancora lungo e che l'Atalanta abbia ancora 22 partite da giocare, forse è questa la vera risposta alla domanda sì, ma il campionato è ancora lungo, di cosa hai paura? Di cosa hai paura? Forse, noi poco, perché a me la paura è una cosa passata. Gli spettri, i fantasmi, forse li abbiamo visti tutti, ma oggi stiamo rincorrendo cose dove noi non vediamo neanche la coda delle avversarie, un po' perché sono fantastiche, Inter-Atalanta soprattutto, e il Milan, ripeto, ha qualcosa da cui dover liberarsi, sicuramente gli spettri anche della, insomma, le emergenze degli infortuni. Bah, ci si potrebbe scrivere un papiro sull'Atalanta, perché dalla panchina comunque Muriel messo può sempre far paura, messo gli ultimi minuti, anche chiamato in causa, è sempre un giocatore che può darti il tuo contributo e renderti paurosa la partita. Pasalic oggi il capocannoniere di tutti i campionati, top 5 centrocampisti, è stato messo a riposo, ha fatto giocare Malinowski che anche se magari non sarà tipo il titolare da mettere col Villarreal, metti caso Gasperini, che partita devo fare col Villarreal? La devo vincere, la devo giocare con una partita, con una squadra tosta dove mi servono queste caratteristiche. Io sono convinto che Malinowski non parte titolare col Villarreal, quindi anche se non si può ritenere riserva Malinowski, guarda che partita ha fatto, guarda che gol ha fatto, come si muove in mezzo al campo e guarda anche Mele, le occasioni che ha procurato, i cross per Zapata, Zappacosta che è andato al tiro, Atebur che rientra all'infortunio, i difensori, Toloi. Vorremmo tutti vedere lo spirito di Toloi in quella scivolata, noi con il Portogallo, perché Toloi può anche battere lo stereotipo del nomignolo, che poi, messo contro i grandi nomi, ci va a vincere le partite. O magari come abbiamo fatto noi, no? Quest'estate, con i piccoli nomi, contro tutte le grandi menti europee che ci davano per persi, per poi vincerlo all'europeo, zittendo tutte le squadre con i blasoni più importanti e i nomi più, insomma,
cliccati, come per così dire. Vabbè, noi non lo vedremo il quarto posto, almeno fino a quando le cose stanno così, fino a quando queste sono le squadre, fino a quando non si rompe qualcosa. Il nostro obiettivo è semplicemente quello di osservare questi big match, vedere che piano piano vengono persi dei punti, perché comunque sia oggi una squadra perdeva punti, era meglio se ne avessero persi due entrambi. Io non dico che avrei preferito, se dovevo scegliere una delle due, il Napoli, però adesso, da essere ottimisti, da poter pensare che il primo posto, vincendo, si potrebbe accorciare a 11 punti, da essere magari stato a 14 due giorni fa, io il coraggio di dire questo e la follia di pensarci non ce l'ho. Ci sono sempre dei turni, ogni volta una big scontra un'altra big, ci sarà a breve Milan-Napoli, sì, però queste squadre non stanno a perdonarti gli errori, e l'Atalanta ha gli stessi punti dell'anno scorso, il Milan ne ha più 7, il Napoli ne ha ancora più 2 nonostante questa sconfitta l'anno scorso vinceva, l'Inter è un po' calata, persino la Roma ha più punti l'anno scorso, non si direbbe, quindi bella, a domani.